Il cambio di allenatore ha fatto bene al Barletta, che si aggiudica 3 punti d'oro allo Zaccheria, ed il derby, che mancava da 20 anni, contro un Foggia al di sotto delle aspettative, fischiato dal proprio pubblico. I biancorossi hanno avuto il merito di giocare con più testa e di imporsi per 2-0. Entrambe le reti nel primo tempo. Al 19esimo, punizione dalla destra di Bellomo, Ischia si avvita bene, di testa manda la palla sul palo opposto. Nulla da fare per Santarelli. La scena si ripete al 38esimo, punizione calibrata di Ischia dalla mediana, la palla arriva sulla testa di Lucioni che serve Innocenti, altro colpo di testa ed altra rete. Il Foggia ha una ghiotta occasione al termine del primo tempo, lampo di Farias, Cone in piena area di rigore fallisce, una limpida palla gol. Nella ripresa il Foggia prova a reagire, realizza anche un gol in apertura con Agodirin, annullato per fuorigioco, ma il risultato ormai è compromesso. Il Barletta si limita a controllare il gioco. Per i rossoneri è la seconda sconfitta consecutiva dopo quella di Foligno e domenica altra gara casalinga contro la Juve Stabia, lanciata in classifica.